A Consorno è sempre festa! A Consorno il cielo è più blu! Consorno è il paese più piccolo ma più bello del mondo! Buongiorno ragazzi, oggi sono di nuovo abbandonato a me stesso, ma in questo video non sarò il solo ad essere abbandonato. Come potete vedere, oggi con me ci sarà un'intera città ad essere abbandonata, la città di Consonno. Ok, intanto che attraverso quello che era l'originale portale di accesso della città, vi dico un po' dov'è Consonno. Consonno è una frazione di Olginate, un comune della provincia di Lecco, che una volta però era un borgo rurale, appartenente però al territorio della Brianza. Ma se Consonno era un borgo rurale, cos'è che l'ha reso così tanto famosa oggi? Nel momento in cui il conte Mario Bagno, questo signorotto, un imprenditore, ha deciso di impossessarsi di questi terreni, ha voluto trasformare il borgo rurale in una vera e propria città dei balocchi. Vedeva un grande potenziale in questo territorio e quindi nel suo progetto erano previste le costruzioni di tantissimi edifici di stili differenti provenienti da culture diverse del mondo. Tant'è che oltre ad essere definita la città dei balocchi era soprannominata anche la Las Vegas della Brianza. Ok, dopo questa piccola, forse un po' tanto lunga intro, è arrivato il momento di entrare a vedere la città. Alcuni edifici sono anche aperti, è possibile entrare, però allora diciamo che lo faccio solo in via straordinaria, non è certamente sicuro entrare in questi posti, però guardate qua com'è, è tutto devastato, è tutto a pezzi, si vede la struttura delle pareti in legno. Lo stato in cui troviamo tutti questi edifici è dovuto principalmente anche al rave party che è stato organizzato nel 2007, il Summer Alliance, che ha portato al definitivo sfascio di questi posti, al seguito del quale poi sono stati completamente vietati. Questa che c'è alle mie spalle era la vecchia locanda, la tavola calda, dove venivano preparati tutti i piatti e le pietanze di vari eventi organizzati all'interno di questa cittadella. Eventi ai quali non poteva mancare la bella musica e proprio per questo motivo era stata installata anche un'enorme balera quadrata. Ovviamente alcuni passaggi per entrare sono facilitati grazie a gente che è passata prima di me. Adesso cerchiamo un modo per entrare anche lì. Balera, che fai? Non te lo fai un bel valzerino? Ultimo, ma non per importanza, adesso sono all'interno dell'edificio più imponente di tutta la cittadella, che è Minareto, con la sua galleria commerciale nei piani più bassi. Piano terra dedicato a tutta la zona commerciale di vendita, mentre i due piani superiori adibiti a residenziale ricettivo. Comunque c'è da dire che certi murales sono veramente fantastici. Il conte Mario Bagno era un imprenditore molto attento ai dettagli, infatti nel suo progetto ci sono molti elementi fini, tra cui diverse fontane con giochi danzanti e i lampioni che avete visto prima. Ok, direi che possiamo concludere il giro, quindi cerchiamo adesso un modo per salire sul tetto del minareto. Ok, siamo arrivati finalmente in cima al minareto, siamo proprio sotto la torre. E ecco, come vedete là in fondo si vede benissimo il resegone, cosa che una volta in realtà non era possibile perché c'era
quel monte che abbiamo scalato all'inizio del video che ostacolava un po' la vista. E cosa gli è venuto in mente al conte Mario Bagno? Perché non lo facciamo esplodere? Il sole è ormai tramontato, quindi direi che è giunto il momento di concludere il video. Comunque il progetto, per quanto riuscito, non è mai stato realmente completato. C'erano un sacco di altri progetti da realizzare, tra cui un castello medievale da porre all'entrata della cittadella. A prova di questo incompletamento ci sono qua e là delle attrezzature da cantiere, tipo una tramoggia per il calcestruzzo e uno dei camioncini che l'azienda di Mario Bagno utilizzava per realizzare le strade. Se vi è piaciuta questa uscita un po' straordinaria, un po' diversa rispetto al normale, fatecelo sapere nei commenti, mettete come al solito un bel like sotto il video e condividete il video con chi volete. E niente, ci vediamo alla prossima.